Sì, le tue anime sono nella boss fight Allora, vi siete per... Attivo il microfono? È già attivo Ok, vi siete solo persi lei che tenta di fare il boss Tira le bombette Una bombetta va a fanculo perché il lock non funziona Il boss morì e si è incazzato È un gioco di me Mi sentite sotto tono perché sono stanco morto Ma che vorrei giocato? Certo, prima batto quello poi andiamo a dormire No, perché dovrebbe essere proprio... Sono schifo Entrambi? Sì Perché? Ma purelli, ma sono simpatici Anche noi siamo simpatici Ma gli altri ancora non lo sanno Non si è simpatici Non mi la prendo su Fatto sta che gli stronzi mi hanno tolto Metà vita Una roba Tanto continuerò a morire come la deficiente che sono Capito Forse ho un piano Potrebbe fallire miseramente Nonostante Ho visto di peggio La pratica rende perfetti Non la renda solo di una parte Perfetto Il G1 E' un G2 Non ci piace Portate Portate Lo sto guardando Un G1 Mi piace Parare come si scende sono veloci preparati è un pezzo di merda, mostra il chat lo sappiamo guarda mia ma che rispetto è rispetto c'è chi riguarda ah ecc Dio santo Che pu... Potete dammi un consiglio, no? Giocatore di merda Si, no... I'm so scared I don't think I can reach the Gonzaga I'm sorry I can reach the robot Miya, the amiss Wavis No Well, it's huge Non lo butterò mai giù questo coso Questa cosa è enorme Eh vabbè Non lo so Schermo nero Vabbè se vinci questo tentativo lo perdete avendo le stick Come stai Porca puttana Sì ma che cavolo se ne frega delle scale Posso dirlo Questo coso Mi ha schiacciato al muro Dio santo Oh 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 Dicevi scusa Dicevi Sto perdendo dieci anni di vita Facciamo la figura della connessione Nooo Ma magari non va qui No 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 Quando fa così non va da nessuno parlo E così vogliamo Tutti così Dai Pasta Poi fai La posizione Tutte cose Postazioni Brava Interrompo Grazie a tutti